Chiediamo a Mario Mario dove sono? Ma là vedi un gallo Non lo sai, vedi un gallo Ti abbia pensato tutto il giorno qua sotto Senza onda Ma non si sono benissimo Ah certo Ho trovato un compagno stamattina Non ci siamo fatti mancare niente Moreno l'abbiamo Ciao Moreno è venuto a cedere Dalla salitazza sotto Sì sì No Anche la nostra Quindi vecchia Eh ma sono secchi Questi sono secchi Ma anche la nostra Ah sì sì No ma era la granziera No questa è operativa Prendi da un bene Cambio per me Ma non ci siamo Vieni Devi metterti i pantaloncini C'hai la divisa Dai Oh Ci sono un po' di roba Un po' di storia Della nostra società Questa è tutta la storia della nostra società. Questa invece è la maglia del campione sociale, invece la classifica, gli facciamo la maglia, la maglia è ridata. Ti vai a trasportare... Poi ci sta anche che devi...